Vai 50, sinistra 2, 30, sinistra 2 ancora, per subito destra 2 più in sinistra 3, in destra 4, vai scende, al pallo sinistra 3, in destra 4, vai sconnesso, sinistra 5, 150, destra 3 meno meno no, 3 meno meno no, subito sinistra 3 meno meno chiude, 30, sinistra 3 a rail, 30, attenzione destra 2 su ponte, in sinistra 3 lunga 2 tempi, chiude e salta, 2 tempi chiude e salta, presta attenzione, destra 3 più vai no, sinistra 4, 50 alla roccia, destra 3 più no, in sinistra e destra 4 vai, 150 sconnessi, stai a destra e sinistra 5, 100 al blu, sicane entra a sinistra, 50, In destra 3 più, 150, destra 5 e attenzione, dosso, in sinistra 5 sconnessi, 100, all'albero, destra 4 meno meno, in sinistra 4 meno, Al cartello destra 3 meno, 150 sconnessi, al cartello destro, sinistra 3 meno meno chiude, in destra 3 più, in sinistra, in destra 4 e stai a sinistra, destra 4 meno meno lunga, No paura, 100, destra 3 meno, in subito, sinistra 2 più su ponte, in destra 3 più, in sinistra 3 diventa 2, diventa 2, in destra 3 meno, Due tempi chiude, 150, al viri, sinistra 3 meno meno, per subito, destra 3 meno, 20, sinistra 2 più su ponte, due tempi chiude, due tempi chiude, in destra 3 meno meno, 30, Al rovescio destra 3 meno meno, al palo destra 3 meno meno, subito, sinistra 2 più, 100, alla roccia destra 3 meno, no, 100, al rail, sinistra 3 meno meno, 30, Destra 2 lunga meno, gira, no, 30, al cartello, sinistra 3, diventa 2 lunga, 2 lunga, diventa 30, sinistra 3 meno meno, stai sotto, in subito destra 3 meno meno, Due tempi chiude, 50, su, dosso, stai al centro, per subito, attenzione, sinistra 2, in subito destra, per sinistra 3 più, in destra 3 meno, no, 50, Al rail, in destra 3 meno meno, e su ponte sinistra 2 meno, in destra 3 più, più no, in sinistra 3 più, vai, 50, destra sinistra 4, e attenzione, destra 3 più, 3 più, 100, al muro destra 4, in sinistra 4 meno meno, 30, alla roccia sinistra 4, diventa 3 meno meno, chiude, Subito destra 3 meno, 50, destra 3 meno lunga, 30, al cartello destra 3 meno meno, subito, sinistra 2, due tempi su ponte sconnesso, due tempi su ponte sconnesso, Per destra 3, in sinistra 3 meno meno, 50, destra 4, in subito sinistra 3 meno meno, 100, 3 meno meno, 100, al rail, in destra 2 più, due più, in destra 3 meno meno, 50, Dopo il roveso sinistra 3 meno meno, e destra 4, 30, destra 3 meno meno, subito, destra 3 meno meno, ancora, 30, al cartello sinistra 2, su ponte, in sinistra 2 più, 100, alla casa destra 3 meno meno, diventa 2, 3 meno meno, diventa 2, in sinistra 3 più, In destra 3 meno meno, 30, destra 2 più, lunga, no, in sinistra 2, gira, 30, destra 3 più, vai, due tempi, chiude la pianta, 30, sinistra 2, su ponte, Destra 3 più, e al cartello subito, destra 3 meno, 30, sinistra 2, due tempi, chiude, 30, a roveso, destra 2, meno, lunga gira, chiude la fine, Subito sinistra 3 meno meno, in destra 3 meno meno, la casa, destra 3, il cartello, 30, destra 3, però subito, sinistra 2 più, a rail, in destra 3 più, lunga, due tempi, vai, no, due tempi, vai, no, Sinistra 4, per ancora sinistra 4, 50, al sasso sinistra 3, diventa 2, in destra 3, 150, A secondo roveso, sinistra 4, vai, 100, al 30, destra 3 più, destra 3 meno, due tempi, diventa 2, gira, sinistra 3 più, e al muro sinistra 2, gira, scusa, Lampione, destra 3 più, vai, no, paura, e destra 3 meno meno, per subito, sinistra 3 meno, 30, a rail, sinistra 2 più, a prescende, in destra 4, diventa 2, in sinistra 3, destra 3 meno meno, al cartello, 30, al paletto, destra 4 meno, subito, sinistra 2 più, su ponte, 50, sinistra, per destra 4, taglia, 30, attenzione, destra 3 meno, no, in destra 3, 30, cartello, sinistra 2 più, in destra 3, subito, destra 3 meno, 30, destra 2, in innesto sinistro, 50, cartello sinistra 2 meno, in destra 3 meno, meno, 30, sinistra 3 più, vai, 50, al cartello sinistra 3, subito, destra 2, subito, destra 2, subito, sinistra 3 più, più, vai, 50, al cartello destra 3, destra 3, presta attenzione, diventa 2, gira, 3, diventa 2, gira, attenzione, sinistra 3 meno meno, lunga, 30, destra 4, diventa 3 meno, taglia, lunga, 3 meno, taglia, lunga, subito, sinistra 2, per destra 2, due tempi, su ponte, 50, a fine rail, sinistra 3 meno meno, stai a destra, 3 meno meno, stai a destra, e sinistra 3 meno meno, stai sotto, 30, sinistra 3 meno meno, chiude poco, in destra 3, in sinistra 4, 100, c'è uno sinistro, e finirei, sinistra 3 meno, sinistra 3 meno meno, subito, destra 3, diventa 2, gira, 30, sconnessi, sinistra 2 più, più, lunga, gira, in sinistra 3 meno, subito, destra 3 più, 50, destra 3, in sinistra 3, sconnessi, diventa 2, e a rail, per subito, destra 3 più, 30, destra 3 meno meno, sconnesso, qui interno, destra 2 più, stai sotto, in sinistra 3 più, vai, in sinistra 3 più, chiude, fine rail, in destra 3, e sinistra 3 più, e a rail sinistra 3 più, su ponte, subito, destra 2 meno, 30, sinistra 3 meno meno, per destra 3 più, 50, sinistra 3 meno i paletti, 3 meno meno i paletti, per destra 3 taglia, in sinistra 4, 100, vai, a finirei, sinistra 2 più, 2 più, 30, sinistra 3 più, 30, stai a destra, il paletto nero, sinistra 3 meno, 100, 3 meno, stai a destra, sinistra 3 meno, attenzione, destra 3 più, diventa 2 rail su ponte, 30, cartello, sinistra 3 meno, chiude, in destra 2 chiude, su ponte, destra 2 chiude, su ponte, in sinistra 3 due, tempi, apre, destra, per sinistra 3 meno meno, 30, sinistra 3 meno meno, stai sotto, in destra 3 più, vai, a rail sinistra 3 meno, in destra 3 lunga vai, 50, paletto destra, per sinistra 3 stai sotto, 30, sinistra 3 meno meno, subito a destra 3 meno meno, 50, sinistra 2 più, in sinistra 2 più, in destra 3, sinistra 2, 100, destra 3 più, vai, buona.